Belle, Ivo! E questa? Questa è la colonna sonora dei nostri viaggi, tra paesaggi magnifici e storie incredibili. Pronto? Prontissimo! Via! Ivo Gallo! Dimmi Lele Marcassa! Sei contento? Contentissimo! Oh! Guarda dove siamo, eh? No, dimmi tu dove siamo, non lo so. Allora, alla nostra destra c'è questo bacino lacustre importante per la regione Veneto che è il lago di Santa Croce. Ah, lo sapevo, sì. E intorno a noi le montagne dell'Alpago, una conca dove si crea un microclima particolare che è dovuto dall'unione delle vette alpine e del bacino del lago di Santa E Croce. lo si vede dalla vegetazione. Quindi scopriremo la storia di questi luoghi e soprattutto avremo l'occasione di ammirare questi paesaggi davvero unici al mondo. Andiamo? Andiamo! Via! Sono emozionatissimo! Eccolo! Riccardo! Ciao Lele, Assessore! benvenuto in Alpago. Grazie, sono strafelice perché secondo me la prospettiva di fare un gran viaggio è assicurata. Che ne dici? Esatto, siamo qui all'ufficio turistico di Farra, luogo strategico per i nostri turisti, per l'accoglienza. Qui possono trovare le informazioni sulle attività, le manifestazioni e tutto quello che c'è da fare qui nella nostra conca, insomma. Sì, perché le cose sono parecchie. Noi abbiamo il lago di Santa Croce, ma abbiamo anche le vette alpine, quindi si passa da 400 metri sin sopra i 2000, quindi di attività innumerevoli, soprattutto legate allo sport, è vero? Esatto, abbiamo due poli turistici importanti che sono il lago di Santa Croce e l'altopiano del Cansiglio. Il lago abbiamo una serie di sport acquatici importanti che sono sempre in costante sviluppo. Abbiamo la canoa, il surf, il windsurf, il foil, quindi tante attività. Poi siamo fortunati perché salendo abbiamo diversi sentieri che si possono fare sia a piedi ma anche attraverso la bicicletta. E la bicicletta è veramente una realtà che sta crescendo molto perché il nostro territorio si presta a questo sport in quanto ci sono diverse difficoltà e ci sono opportunità per tutti quanti. Poi la cosa bella è che voi siete a pochi passi dalla pianura veneta, ma siete attaccati alle montagne più importanti del mondo, le Dolomiti. Quindi una zona di passaggio che permette di godere dei momenti di assoluto relax, ma di Esatto. tantissime attività, come dicevi. E poi, a dirla tutta, l'Alpago è famoso anche per la gastronomia. Qui siamo una terra che offre molto al nostro turista. Chi viene da fuori può assaggiare delle prelibatezze. Il nostro territorio offre molti prodotti unici e straordinari e stanno nascendo delle nuove aziende anche vinicole in questo periodo. E poi ci sono tipo l'agnello dell'Alpago, tutte le erbe spontanee che crescono su questi prati incredibili e mi pare che dei prodotti si vedono anche qua dentro. Esatto. La nostra forza dell'ufficio turistico è il fatto di avere l'esposizione di alcuni prodotti delle nostre aziende agricole e questo sicuramente è un veicolo pubblicitario per le nostre aziende e per far conoscere anche i nostri prodotti, insomma. Noi affronteremo questo viaggio che ci porterà dalla montagna sino al lago. Cercheremo in qualche modo, brevemente, di raccontarvi una storia molto bella di un posto che ha una storia incredibile e poi la bellezza di questo paesaggio davvero unico. Io sono prontissimo per cercare di raccontare una storia unica e meravigliosa. Grazie Riccardo e grazie di cuore. Grazie a voi. Grazie. Entriamo? Entriamo. Via.
ho raggiunto la chiesa pievana di Farra dal Pago. È una chiesa che è stata ricostruita più volte. Quella che vediamo ha un'edificazione del 1805, ma ciò che interessa più di tutto è ciò che contiene questo presidio religioso. Alle mie spalle si trovano infatti 3 statue importantissime attribuite al Michelangelo del legno Andrea Brustolon. Quindi sono statue tardo seicentesche che raffigurano in maniera straordinaria la Madonna dolente, San Giovanni Evangelista e ovviamente il crocefisso. Ad Andrea Brustolon sono anche attribuiti 2 dei Reggi-Cero che vediamo all'interno di questa chiesa. Poi particolare per bellezza è anche la pala del Grappinelli settecentesca che raffigura i santi Valentino e Giacomo. Spicca per bellezza anche l'organo contenuto in questa chiesa del dicembre del 1900 della grande scuola organaria del Cavalier Gaetano Cavalli. Cristiano, un po' di paura mi è venuta. Il mio prodiere di oggi, Cristiano Gaggion, un amico, uno dei più grandi appassionati di questa terra straordinaria che è la Conca dell'Alpago. Però il lago bisognava viverlo all'interno, no? Eh sì, Tu ti sei cresciuto qua. io sono cresciuto qua e come ti dicevo prima, da pasticcere a prodiere oggi è stato un attimo. C'è una bellezza incredibile però. Vedi che viverlo dall'interno è straordinario Sì. e vederlo comunque anche esternamente lascia incantati. Questo è il più grande lago interamente veneto, ha una superficie di 8 km quadrati, una profondità media di 44 metri, una larghezza sempre media di 2 km e una lunghezza di circa 6 km e mezzo. Cioè, è un bel bacino. È un bel bacino, è molto frequentato in quasi tutte le stagioni. Chiaramente l'inverno è un po' più freddo e quindi è meno piacevole da venirci all'interno, ma le passeggiate sono sempre molto emozionanti. È un lago frequentato da sportivi perché kite, wings. E c'è sempre vento. C'è sempre vento, infatti è chiamato il lago del vento, dell'aria. E oltre a questo noi siamo su una barca e qui si può anche pescare. Quindi Sì, e anche poi voglio questo. dire, sono barche antiche queste qua, no? Sono barche antiche, però rispecchiano ancora un po' com'è il territorio, quindi integro, è tradizionale, integro e molto bello da vivere con questi colori molto particolari. Sì. Spinte queste barche dalla forza dell'uomo in questo caso. E un'altra cosa che mi ha colpito, abbiamo vissuto fine aprile, questa metà maggio, con un clima un po' strano rispetto al solito. Quell'acqua che doveva venire alla fine è giunta in qualche modo, per fortuna direi io, e vedere queste montagne appena innevate è qualcosa di incredibile. Sì, infatti siamo in un ambiente tra virgolette marittimo, però a pochi chilometri ci troviamo in un ambiente montano perché siamo circondati comunque dalle montagne del Dolada, dal Teverone, dal Guslon, c'è la foresta del Cansiglio che ci guarda dall'alto e dall'altra parte abbiamo il Nevegal, quindi veramente in pochi minuti riusciamo ad avere 2 ambienti totalmente diversi e è una zona molto facile da raggiungere perché abbiamo 2 uscite autostradali qui che vicino. È un unicum Per tutta la provincia e questo aiuta anche a
far venire le persone senza grosse difficoltà. A me verrebbe da dire che è quasi una terra di mezzo, perché siamo a pochissimi passi dalla pianura veneta e soprattutto dalla laguna di Venezia. Quanto ci si mette da qua più o meno, Cristiano? Dai 45 minuti all'ora, diciamo. Quindi dai. è molto vicina. Sì. Allo stesso tempo siamo nel cuore delle Dolomiti in mezz'ora di auto, credo. Esatto. Quindi esatto. non so, c'è un luogo dove si connubia la bellezza del lago, la montagna innevata a maggio e uno dei boschi più importanti d'Italia, che è la foresta del Cansillo. Sì. Quindi cosa si può voler di più? Abbiamo tutto quello che possiamo ricercare per star immersi nella natura e star bene anche con noi stessi, perché qui veramente troviamo un ambiente che ci riappacifica un po' con tutto lo stress della vita quotidiana. Anche perché è pochissimo antropizzato, quindi è rimasto naturale. Con la luce che abbiamo oggi è anche una fortuna e io sono contento di essere con Cristiano, che è qui come esperto del consorzio, quindi guida turistica, come propositore di 1 milione di eventi e poi è uno dei pasticceri più forti che c'è in regione. Grande Cristiano, felice di essere con te qui oggi. Grazie di essere ritornato, perché sei un gradito ospite, un gradito amico e ci piace averti qui perché comunque dai valore a quello che è il nostro territorio e lo racconti all'esterno, perché molti non lo conoscono e ci fa piacere che qualcuno spieghi che straordinaria è questa terra. Questo lo faccio grazie a persone come voi. Grazie. Guarda che adesso devi remare e portarmi indietro, che non credi. Accidenti. Perché non so, ho la capsulite, Cristiano. Chiamiamo aiuto. Anche sul lago di Santa Croce la canzone Minuta, un breve componimento che uso per condividere con voi le emozioni, gli stati d'animo, le idee, le curiosità dei nostri viaggi. Oggi qui alla Baia delle Sirene mi è venuto in mente Ulisse, che si fece legare all'albero maestro per non cedere alla tentazione del canto delle sirene, che poi erano dei mostri marini. Io invece ho pensato alle sirene come delle belle donne che vivono nell'acqua del lago. E quindi voglio provare il piacere di farmi rapire. Voglio andare, uscire via di qua. Voglio ridere in silenzio anche per ore. Senza una ragione voglio farmi prendere. E nel cuore una canzone mi porterà. Io farò via, non c'ero debiti, non ne ho. Via, e ho voglia di gridare, respirare via, senza pensare a cosa succederà. Via, lontano da qui, lontano da qui, lontano da qui, lontano da qui.
vai? Ennio! Dove vai? Grande Ennio, benissimo. Dove stai andando? Non lo so. Dai, vieni, facciamo un giro sulla ciclabile. Partiamo dal nuovo ponte che hanno costruito, che è stato l'altro anno, e facciamoci un giro sulla ciclabile verso Poiate. Devo dire che qua è veramente bellissimo, La via è anche bello. Dici? Sì, guarda, c'ho la bici per te. Lungo il lago? Certo che sì. Fantastico! Metto il casco, Ennio. Bravissimo, così ti voglio. E qua è dove c'è quella famosa, chiamiamola foresta tropicale delle mangrovie. Certo, appena dopo di là le vediamo. Solo che siamo nella provincia di Belluno, E le mangrovie sono dall'altra parte. però qua è come Abbiamo vivere le un paesaggio tropicale. Abbiamo le nostre mangrovie. E quindi è un posto davvero pazzesco che grazie a Ennio visito a bordo di una bicicletta pedalata assistita. Certo, andiamo avanti. Via! Fammi strada tu. Spettacolo! Ma che no? Ennio, Hai visto? bellissimo! Guarda che bello. Praticamente questi qua sono salici Esatto, che crescono sulle rive del lago. certo. Quando il lago è pieno d'acqua vanno sotto. Vanno sotto e si mantengono lo stesso, hai capito? Si mantengono lo stesso. Guarda questo, che bello che è. Sì, si mantengono e danno questo effetto di mangrovia. Sì, sembra di essere dell'Alpago. lontani nel mondo, chissà dove, E invece siamo a mezz'ora da Treviso, a un quarto d'ora da Belluno, In un posto magnifico. in un posto magnifico. Che questi colori poi, con il cambio delle nuvole, in questo periodo primaverile un po' particolare, in Sì. questo 2023, però insomma io credo che sia un luogo visitabile in ogni momento della stagione. Cosa Certo, dici? ha l'effetto, cioè la bellezza è a 4 stagioni, una bellezza primaverile, c'è l'inverno, poi c'è l'estate, ma soprattutto l'autunno. L'autunno è una cosa meravigliosa, Quando c'è il feuillage. il feuillage, come si dice. Quindi noi riprendiamo la pista ciclabile, Ciclabile, e andiamo. direzione Poiate. Poiate. Andiamo. Ennio, grazie per questo bellissimo È stato un giro. piacere, Ale. Si può affrontare questa meraviglia che parte dal livello del lago sino a oltre 2000 metri di altezza, tutto in poco tempo e grazie anche a queste biciclette a pedalata assistita. Io so che Ivo è andato alla scoperta dei famosi ovini dell'Alpago, ma capiamo meglio le cose vedendo dove si è recato.
Davide, classe 1986, 15 anni fa ha avuto un'epifania, un'illuminazione. È partito con questo progetto dal quale è nata questa azienda, la tua azienda, Esatto. che si occupa di ovini, di pecore. Principalmente sì. Ho sempre avuto passione fin da piccolo delle pecore, proprio una cosa da un'età dai 3-4 anni, sempre avuto passione di tutti gli animali, ma in principale luogo delle pecore, e pian pianino crescendo questa passione è diventata la mia attività. Cosa ci fai con le pecore? Oltre ad allevarle? Appunto, le Questo non è alleviamo e semplice. poi ho avuto un po' l'idea di far dei trasformati col latte, quindi la mungitura e la casificazione, e fare dei formaggi freschi, stagionati, eccetera, eccetera. La tua giornata tipo, tu ti alzi alla mattina prestissimo, immagino, Sì. e cosa fai? La giornata cambia molto in funzione alla stagione in cui ci troviamo, perché per esempio nel periodo estivo, oltre ai classici lavori, si somma anche la pienagione o comunque l'alpeggio che noi poi ascoliamo e appunto manteniamo il territorio qui nelle nostre montagne intorno. Comunque generalmente ci si alza presto, verso le 5 di mattina, poi si va in stalla e si controlla che sia tutto in ordine e poi si parte con la mungitura. Quello è uno dei primi lavori. Finita la mungitura si comincia a dar da mangiare agli animali e poi via via tutti i lavori straordinari o ordinari del caso, fino ad arrivare di nuovo alla mungitura serale, che è un po' quello che chiude, diciamo, la giornata. Stiamo riportando il gregge in stalla, perché come potete notare sembra facile gestire le pecore. Osservate i cani pastori, sono proprio al lavoro. Come avete notato, ci siamo spostati perché le pecore non sono così facili da gestire come sembra. Davide è un artista, ma è un artista anche perché ha creato un'azienda che è eccellenza qui in Alpago, in Veneto e oserei dire anche in Triveneto. Perché tu ti distingui dagli altri? Perché appunto con la trasformazione del latte ho un po' deciso di non produrre la classica cacciotta e il classico formaggio semistagionato e la ricotta e basta, però di puntare anche su dei prodotti freschi, quali appunto lo yogurt di pecora che mancava nel mercato, e lo stracchino, la robiola, le mozzarelle di pecora. Mozzarella di pecora. Sì. Mozzarella di pecora che tante volte mi è stato detto da altri casari è impossibile da fare, invece con delle accortezze in più rispetto al latte bovino si riesce a fare. E poi adesso stiamo facendo delle prove per fare una linea di erborinati, dei blu, insomma, che penso che anche questi ci diano delle soddisfazioni andando avanti. Ecco. Avrete capito che Davide ama quello che fa, ama il suo lavoro, la sua vita, e quando ci sono buone idee, quando c'è buona volontà, un po' di olio di gomito non guasta, i risultati arrivano. Quindi auguriamo tutto il bene all'azienda di Davide, che ha creato Davide, e ti ringraziamo perché persone come te servono a migliorare questo mondo dove viviamo. Grazie a voi. Tanti turisti sportivi raggiungono queste località e quindi godono dell'ampiezza di questo bacino durante il pomeriggio di solito per fare surf, kitesurf, windsurf. sì. Insomma, per usufruire di questo vento Vela. importante, quindi appunto usando le imbarcazioni a vela. E molte volte la mattina, se qui non c'è aria, perché arriva appunto dopo il mezzodì, si spostano nel lago vicino, che però è dall'altra parte del passo. E, insomma, tutto il giorno potete fare sport, c'è vento. le montagne, il Nevegal che divide questa conca proprio dalla città di Belluno, e ci sono
innumerevoli possibilità, soprattutto per chi ama camminare, andare in bicicletta, appunto utilizzare le imbarcazioni a vela e sport d'acqua. Ci sono Ma dentro l'acqua, Sì. che pesci ci sono? Ma ci sono parecchie specie. Quella che mi ricordo io sono i lucci, Lucci, poi la carpa, carpa, poi non ne so altri. vabbè. Quelli. C'è addirittura un centro ittico dove allevano gli embrioni dei pesci per poi seminarli, si dice in gergo, nelle acque del lago. Con Quindi, equilibrio, ovviamente, equilibrio. è tutto sotto controllo. Quindi è molto pescoso. Scientifico. È molto pescoso. Bene, si va avanti, che dici? Sì, ti vedo un po' fiacco. Sono un po' fiacco? Sì. Adesso mangerò Sì, qualcosa. esatto, ci diamo Bella. una bella carica e via. L'Alpago con noi, seguiteci Paghi tu? ancora, continua il nostro Paghi tu? viaggio? Assolutamente no. Al pago. Pago io. Andiamo? Sì. Vai. E siamo all'interno del ristorante Colindes Miramonti, che è anche albergo, e siamo insieme a Lucilla, che è la proprietaria. Sì, Io intanto ti ringrazio per l'ospitalità grazie e a vedo voi. che hai preparato qualcosa di tradizionale di questa conca straordinaria. Siamo a 1200 metri di altitudine, dove si cucina come un tempo. Nella fattispecie, cosa ci hai preparato, Lucilla? Allora, questi sono dei gnocchi con l'aglio orsino, patate e aglio orsino. Che raccogliete qua. Sì, e messo via sott'olio e poi si usa, schiaccio le patate e inserisco un po' di aglio orsino. Basta, con del parmigiano, non ce n'è. Semplice. Semplice, un po' di gorgonzola per dare un po' di cremosità. Invece questo? Questi invece sono dei ravioli di pasta fresca con all'interno il tarassaco e i formaggi del Cansiglio, Il tarasco che che si raccoglieva un mese fa perché adesso noi si è vecchio. finita la, Sì, diciamo, la adesso è bello, ha il stagionalità fiore giallo e non è più buono, diciamo, da mangiare, però un mese fa era Perfetto. ottimo. Le ottimo. radicelle, vero? Le radicelle. Che sono queste qua. E noi, da noi si dice radicio da pra. Radice da pra, che poi si può trasformare in tantissimi piatti. Tantissimi piatti, questo all'interno è semplice, scottato con i formaggi. Poi invece quello che abbiamo là è in agrodolce. E questi formaggi straordinari Questi che si sono del producono luogo, solo qua, solo qua. perché è un biologico della conca dell'Alpago, del Cansiglio. A pochi passi da noi c'è la Qua foresta. sopra c'è la stalla, una delle stalle, e qua a 200 metri. E quindi è tutto a chilometro zero. Sì. praticamente. Io sono contento di essere qua, adesso li assaggiamo. Prima però un brindisi con Lucilla a questo luogo accogliente in cui si respira proprio la tradizione del Cansiglio e dell'Alpago. Evviva! Evviva! Ci si sposta lungo il perimetro del bellissimo bacino del lago di Santa Croce e cambia continuamente la geografia di questi luoghi all'interno di questa conca straordinaria. Io sono con Mirko, che ringrazio, grazie dell'accoglienza, e siamo nel cuore di un vitigno e uno pensa, ma in Alpago c'è l'uva, c'è la viticoltura. Ebbene sì, di una pianta molto particolare che cresce qua, ma adesso Mirko ci spiegherà tutto. Intanto l'azienda agricola che tu tieni insieme ai tuoi figli e a tua moglie Serena, che poi incontreremo, si chiama la Dea del Lago. Per quale motivo, Mirko? Qui bella domanda. Allora, Dea del Lago sta a indicare qualcosa di particolare, qualcosa di diverso, diciamo, una purezza, diciamo, che è questa dea. Qui siamo oltre il biologico. È stata un po' una sfida, diciamo, siamo a 1/2 trattamenti solo in vigna. Sì, quasi niente, diciamo. È irrisorio rispetto a quello che ci circonda. Qui, dopo diversi anni, 16 ormai di test, dopo aver selezionato tra 76 varietà resistenti,
Abbiamo selezionato queste che in base alla nostra esperienza, perché io vanto comunque un'azienda storica, diciamo nel prosecco, con metodi di spumantizzazione proprio anche dei millesimati, con queste varietà siamo riusciti a fare un prodotto di eccellenza. Infatti medaglie d'oro che sono arrivate anche dalla Francia, anche quest'anno altre 2 di conferma, stanno a indicare che il prodotto funziona e fa del bene anche all'ambiente. Cioè, stiamo andando verso il futuro e qui Super naturale. Sì, diciamo che bio qui dovrebbe andare più verso qualcosa di nuovo, un nuovo nome che sicuramente con mia moglie... Una denominazione che vi inventerete per qualificare questo prodotto che nasce, quasi si sviluppa in modo selvaggio e naturale. E il prodotto com'è? Hai vinto le medaglie. Quindi abbiamo una certificazione che arriva proprio da un territorio, il terroir, che è diciamo della Francia, che ha detto ok, fate dei buoni vini e noi ne prendiamo merito e stiamo crescendo, perché poi c'è tutto un mondo oltre alle bollicine, ci sono i passiti, ci sono i vini fermi. È un'azienda nuova però che si proietta con qualità. Cosa c'è dell'Alpago in un bicchiere di vino? Allora, qui c'è proprio il clima, l'aria che si respira, il profumo, è una cosa unica dell'Alpago. E sono stato avvicinato anche perché provate a pensare, qui siamo un po' all'altitudine della piana rotagliana, diciamo. Lì c'è il vento del lago di Garda che spinge. E Qui c'è il lago di Santa Croce che da mezzogiorno in poi soffia e mitiga queste zone, e cioè la peronospora qui proprio non attacca. Comunque è tutto l'insieme, è una zona bellissima. C'è un microclima, c'è una natura lussureggiante che non è stata antropizzata, e quindi questo rende i prodotti che si coltivano ovviamente di grande eccellenza e qualità. Mi faceva vedere Mirko prima che ci sono queste chiocciole sulla pianta, significa come bioindicatore che tutto è a posto. Mamma mia, sì. È una fortuna, vuol dire che sulle piante non vengono usati insetticidi o qualcosa di nocivo. Quindi se sei d'accordo raggiungiamo tua moglie Serena e brindiamo insieme con il Solaris che tu produci. Andiamo. Volentieri, ci sono. Grazie Mirko. Grazie. Abbiamo lasciato la terra, abbiamo incontrato Mirko, adesso siamo con Serena, sua moglie, e qui si produce questo famoso Solaris che Mirko ci ha spiegato, così importante per la sua naturalità. Ma che vino è questo, Serena? Questo è un vino spumante molto delicato e profumato che si abbina a seconda della versione con sia degli antipasti sia anche a tutto pasto. È molto delicato, come diceva Serena, e direi, se sei d'accordo, di assaggiarlo. Certo, volentieri. Serena, perché la bottiglia è bianca? Perché rispecchia la purezza del prodotto. La dea del lago, quindi richiama appunto la genuinità. Assolutamente. Quindi abbiamo Mirko il dio e Serena la dea. Adesso io brindo con la dea. Ok. Ricordiamo anche che ci sono i figli che si occupano di questa attività, molto giovani. Li salutiamo, sono? Alessia, Roberto e Melissa. Però i 2 più grandi studiano ormai alla scuola agraria e sono entrambi indirizzati Quindi in porteranno questo avanti tipo di attività. Sì. Perfetto, quindi prendiamo alla vostra famiglia, alla vostra passione, alla vostra operosità e alla genuinità di questo vino straordinario.
oggi hai compiuto per noi un rito davvero antico, che è stato il fondamento di tutta quest'area, di tutta la montagna, cioè il rito della fienagione, che ancora si compie, Antonio, oppure no? Grazie Lele, assolutamente sì. Prima abbiamo visto come si batteva la falce 100 anni fa, 200 anni fa, 1000 anni fa. È un rito antichissimo, è una pratica che esiste ancora, si sta perdendo perché battere la falce, quell'uso della lama, del martello sulla pianta, è una pratica che, come dire, bisogna impararla da chi la insegna. E siccome le persone stanno diventando sempre più anziane, i veri pratici di questa attività stanno diventando sempre più anziani, è un po' difficile. Io tengo tra le mani questa trilogia del Novecento che mette insieme gli scritti che si sono occupati di montagna. Certo. Cos'hai combinato qua? Questa è una bella cosa che ha rifatto Biblioteca dell'Immagine, che è l'editore con cui ho pubblicato i primi libri, che li ha raccolti in questa antologia che si intitola Montagna Madre, trilogia del Novecento, e raccoglie i miei primi 3 libri. Ed è una camminata, un bel viaggio secondo me dagli inizi del Novecento per tutto il secolo, dove si racconta soprattutto la gente di questi luoghi, il modo di vivere, di stare insieme, di stare anche in un ambiente come questo, all'aria aperta, in relazione, in lavoro, soprattutto in comunità. E questo tu lo evinci anche, forse leggeremo qualche riga dove proprio questo aspetto emerge. Sto scrivendo un romanzo sul Vajont. Quest'anno è il 60° e ho voluto provare a raccontare quella storia dal punto di vista di una persona che non sa tanto del Vajont e si affaccia a questo mondo e scopre veramente una cosa troppo grande. Quindi sarà sicuramente un romanzo non solo appassionante, ma anche che ci mette nella testa un accadimento che non si deve più ripetere in qualche Assolutamente modo, no? Sì, assolutamente sì. Quando l'uomo delle volte storpia la natura, i risultati sono devastanti e l'abbiamo vissuto anche pochi giorni fa con quello che è accaduto in Emilia-Romagna. Noi siamo vicini a tutte le genti che hanno perso casa, lavoro, delle volte anche persone purtroppo. Però ecco, la bellezza del lavoro di Antonio è che quello che scrive è tutto vero. Quello che tu scrivi è la realtà dei fatti, nel senso che tu romanzi una storia ma che parte da un dato di fatto oggettivo, che è la terra che tu vivi. Qualche volta dico che non ho tanta fantasia, però mi piace ricordare tante cose, tante persone, tante esperienze che ho avuto nella vita e tanti momenti, insomma. Quindi quando comincio a scrivere, anche se non mi sembra di avere in mente chissà che storia, poi piano piano le cose compaiono e è anche facile per me poi tradurle sulla pagina. E questa è la tua arte, la tua bravura è di mettere parola sul tuo pensiero, su quello che vedi. Tornando a qualcosa di più leggero, tu ci stai mostrando anche come si compie questo rito di segar, si dice, sì. no? Segar l'erba, segare il fen, è giusto? Sì, giusto. Ok. Dimmi le fasi del rito ancestrale. Il rito ancestrale che era soprattutto un gran lavoro. Faticoso. È faticoso, si partiva molto presto la mattina con questo strumento, questa falce che è composta appunto dalla lama, da alcuni piccoli accessori per mantenerla insieme, al falcher che è il manico, diciamo. Sì. E partivano questi uomini, era un lavoro prettamente maschile. Molto presto, prima dell'alba, e si recavano nelle pendici come qua, erbose, fino su a quote importanti. E lì falciavano, cioè tagliavano l'erba, segar l'erba, come si dice anche segar una pianta, era questa cosa, che è il falciare. E erano autonomi per tutto il giorno. Ne avevano con sé la pianta, il martello, che abbiamo visto prima per battere la falce, e poi il coder, cioè il contenitore della cote, della pietra per affilare. E quindi loro andavano avanti con questa autonomia. E formavano, segando anzi l'erba, formavano delle code. Delle code, bravo, che in Alpago chiamiamo ancora antoi. Antoi. Sono quelle belle parole che anche quando scrivo mi ritornano in mente, antoi. È un po' di... no? E quindi questa fatica produceva... Questa fatica serviva per produrre, per seccare il fieno. L'erba diventava fieno, veniva immagazzinata nelle stalle e serviva prevalentemente per le mucche, per le vacche, da cui poi trarre il latte per il formaggio. Questo è il ciclo che abbiamo visto dal battere la falce, arriva sulla tavola il formaggio. Questo è tutto sostenibile, assolutamente sostenibile, solo olio di gomito. Un po' di vigore ci serve. Guarda, tengo tra le mani proprio l'antologia e mi piaceva questa frase che secondo me racchiude un po' l'essenza anche del nostro incontro. Questo tempo trattiene delle esistenze, delle persone che ho conosciuto, con cui ho vissuto e che non posso scordare.
donne, uomini, ragazzi, bambine, vecchi, che erano e sono una civiltà montana, che ha portato fino a noi le sementi dello stare insieme, a cantare, a dire, a raccontare. E mai come oggi mi viene in mente una frase importante di Italo Calvino, che tu conosci molto bene, che racchiude il senso di questo piccolo rito e anche di questo incontro. Calvino diceva che era importante recuperare la tradizione per proiettarci verso il futuro. E la frase che mi è rimasta nel cuore è: bisogna diventare senza mai smettere di essere. E grazie alla letteratura di Antonio succede proprio questo. Antonio ci fa diventare senza mai smettere di essere e di sognare. Grazie. Grazie. Secondo me tu sei la Nico. E tu chi sei? Daniele. Piacere! Evviva! E cosa cerchi? Lei è la fruttariola di Pieve, vero? Sì, Esperta del territorio. esperta del territorio. Io sto cercando l'avvocato Erminio. E abita di là. E mi hai detto in piazza Pieve. Allora di qua, E dov'è? oltre le strisce pedonali. Ah, sono già arrivato? Sì, Perfetto, che grazie. meraviglia, vi spiegherà tutto perfettamente. Cosa stai facendo? Sto preparando i fiocchetti per il giro di Italia. ciclismo della settimana prossima. Ah, che passa di qua. Sì, Bene, allora buon giro, buona festa. sì. E viva Pieve. E viva Pieve! Ciao Nico! Ciao Bel! Ciao! Ciao ciao! Un grande piacere incontrare Erminio, che mio. nella vita è un avvocato, ma la passione per l'arte Sì. è sempre stata molto importante nel tuo percorso esistenziale. E siamo a Pieve dal Pago, dove c'è anche la sede principale del comune dal Pago, che è alle nostre spalle. E devo dire che ho visitato quasi per caso la chiesa di Farra dal Pago e ho avuto l'opportunità di ammirare le sculture del grande Andrea Brustolone. Però il comune dal Pago offre tantissime risorse preziose dal punto di vista artistico. Per esempio, Erminio. Allora, abbiamo citato il Brustolone perché Farra dal Pago ha una testimonianza davvero eccezionale dell'opera di questo maestro. Però, spostandoci un po' più in su, già nella chiesetta di Garna, che anzi è una bellissima chiesa, c'è il confessionale che sicuramente è stato attribuito proprio alla bottega, se non proprio allo stesso Brustolone. Che era quindi molto presente qui. Sì, e sicuramente la mano del Brustolone c'era, perché l'antina che chiudeva il confessionale è stata rubata e quindi i committenti che hanno fatto rubare quell'antina sicuramente Volevano conoscevano un pezzo quale fosse il pregio di quell'opera. Poi, se saliamo un po' più in su, abbiamo un bellissimo crocifisso proprio del Brustolone, un'opera memorabile perché per lo stile, l'eleganza, la finitura, eccetera. Infatti tutta la popolazione, oltre che del luogo, ma anche più in là, sono molto devoti a quel crocifisso. E si trova dove? A Plois, Plois. nella chiesetta di Plois. E poi ne abbiamo molti altri di artisti, abbiamo Placido Fabris, qua proprio di Pieve, e la cui opera si può considerare dal fatto che aveva come committenti l'imperatore d'Austria e lo zar di Russia. Quindi era un pittore quotato al tempo. Sì, molto quotato, ha di una capacità pittorica eccezionale, potrei dire quasi fiamminga, e faceva anche il copista, molto probabilmente ha forse introdotto nel mondo dell'arte qualche opera dei grandi artisti del passato, che non erano dei grandi artisti del passato, ma erano di mano sua.
quindi insomma un copista anche un po', insomma, e poi fraudolento. c'è un altro artista che ha fatto fortuna anche all'estero, molta fortuna all'estero, che è Pieretto Bianco, vero nome Piero Bortoluzzi, che nasce a Trieste, però i genitori sono qua di Tignes, la frazione che sta qua sotto. Pieretto Bianco, ecco, per dare la cifra stilistica di un grande artista, io potrei citare il fatto anche delle pale che sono qui in Alpago, dove rappresentano i momenti del lavoro, ma la costruzione di queste masse che costituiscono i corpi, lo sforzo, il sacrificio, il sudore, la potenza delle immagini, oltre alla luce che entra nei quadri, e poi il fatto che lui profili tutte queste figure con una linea o blu o rossa darebbero la sua dimensione del grande artista. Infatti ha avuto un successo eccezionale all'Expo internazionale del Biennale di Venezia del 1912. Però la grande cifra stilistica la si può notare anche dal fatto che lui era grande amico di Caruso. Sì, perché lavorò in America. In America, sì, al Metropolitan Opera House. Come scenografo, se non sbaglio. Come scenografo. Però ebbe modo di fare il ritratto a Caruso, che è molto piaciuto a Caruso. E Caruso l'avrà anche pagato, ma per ringraziarlo, di mano sua gli ha fatto una caricatura. Ah, quindi una metapittura quasi. Sì, una cosa ecco del genere. appunto. Bene, quindi insomma questa conca è bella per il paesaggio, per la natura, Sì. per la storia, per la gastronomia è importantissima. Abbiamo scoperto che ci sono molte opere artistiche preziose che vale la pena, quando si ha tempo, di visitare. Assolutamente. Io ringrazio Erminio per la disponibilità, per la cultura artistica che ha e per la passione e l'amore che ha per quest'area del Veneto, che è davvero unica e magica. Grazie. Grazie. Oh, Mattia, ciao. Piacere. Allora, io sono contento di essere qua. Riccardo ci ha presentato tuo papà Marino, che già ho conosciuto qualche anno fa, ma la caratteristica di questo posto è che, immersi in questo paesaggio alpino a pochi passi dal lago di Santa Croce, si mangia il pesce. Come mai, Mattia? Perché abbiamo voluto portare un po' della nostra isola nella Perché tu cornice sei? di Sant'Erasmo, l'isola di Sant'Erasmo a Venezia, nella cornice dell'Alpago. Diciamo che qui la buona cucina regna, ma la nostra proposta si diversifica molto perché è proprio tipica veneziana. I nostri piatti tipici sono dall'antipasto, dove è un assaggio di varie pietanze, dal baccalà mantecato alla capasanta alla sardine saor, ma non solo, la mazzancolla, gli scampi. Poi passando i primi piatti, la scogliera classica e tutti i secondi tipici, il branzino al forno con le patate e quello che segue. Potrete degustare i piatti tipici della tradizione lagunare preparati proprio da Mattia. Io ti ringrazio di cuore per l'accoglienza. Grazie mille. E so che Ivo Gallo è alla ricerca di un albero, stavolta davvero particolare. Durante i nostri viaggi siamo sempre alla ricerca di alberi monumentali, di alberi che abbiano qualcosa da raccontarci. E l'uomo che abbraccia gli alberi, come qualcuno di voi mi ha chiamato, oggi incontra un albero che ha abbracciato una bicicletta. Guardate, questo castagno, credo più di 60 anni fa, ha deciso di abbracciare questa bicicletta e di tenerla con sé. Il castagno è una fagacea, è cugino delle querce, dei faggi, lo potete notare dai frutti delle castagne, molto simili alle ghiande o alle fagiole. È un albero imponente, possente, molto resistente e per questo può diventare millenario. La particolarità di quest'albero è che ha deciso
di accettare una cosa che non faceva parte della natura. E è proprio questa cosa che bisogna capire, che bisogna prendere come esempio. La natura, se capita, ci accetta e cresce con noi, dando negli anni qualcosa che in questo caso può essere curioso, ma sicuramente qualcosa che arricchisce tutti noi. Io ora prenderò esempio da quest'albero e come lui ha abbracciato la bicicletta, lo abbraccerò. Perché abbracciare un albero porta fortuna, ma soprattutto ti allunga la vita. Alle mie spalle una parte della conca dell'Alpago. Guardate quanta bellezza. La montagna, il lago, la grande foresta del Cansiglio. Ci sono molte teorie sul toponimo Alpago. Forse deriva da pagus, che significa villaggio, o dal prediale Lapiacum. Quest'area è abitata fin dall'età del ferro, ma non in maniera stanziale. Le comunità si rendono stabili con la presenza di paleoveneti, dei Celti e degli Illiri. Come sappiamo, Roma arriva in epoca imperiale, siamo nel 44 a.C., quando viene istituita la 10ª Regio, Venezia et Istria. Questo anche perché era uno snodo importantissimo di comunicazione tra la pianura e il nord Europa. Infatti, appresso a quest'area transitavano la via Claudia Augusta Altinate e il tracciato di quella che oggi viene chiamata strada statale Alemagna. Col periodo invasivo delle popolazioni eurasiatiche si attestano in primis i Goti, poi arrivano nel 568 i Longobardi, che dividono tutte le comunità presenti in quelle che loro chiamavano fare, capitanate dai capifamiglia del tempo, e rimane ancora il toponimo, Farra d'Alpago. Arrivano i Franchi di Carlomagno, a un certo momento c'è il governo della Marca del Friuli fino a Ottone I. Venezia, come sappiamo, arriva molto dopo, perché in quel periodo detto oscuro del basso medioevo transitano in questa bellissima area i Caminesi, gli Ezzelini, i Carraresi e soprattutto i signori di Venezia, gli Scaligeri. La Serenissima arriva a governare quest'area nel 1404, salvo un piccolo periodo complesso legato alla battaglia della Lega di Cambrai del 1516. E è rimasta qui per molto tempo, creando ricchezza, approvvigionamento e soprattutto diviene un luogo fondamentale per la presenza della grande faggeta del Cansiglio, dove addirittura a fine Settecento si attesta una comunità ancora presente di cimbri che provengono da Roana, altopiano di Asiago, popolazioni provenienti nel Medioevo nel nord dell'Italia dall'antica Germania, grandi intagliatori di alberi. Sappiamo che il bosco di Faggi del Cansiglio, detta anche la foresta d'Aremi, era fondamentale per portare i tronchi alla Serenissima che servivano proprio alle costruzioni delle navi e dei remi, appunto, di quella grande industria antica che era l'Arsenale. Oggi l'Alpago è un luogo meraviglioso dove possiamo vedere ancora a metà maggio le vette innevate, il clima quasi mediterraneo del lago di Santa Croce, le foreste lussureggianti e soprattutto un clima davvero magnifico, dove, come un tempo, si sta davvero bene. Ivo Gallo, Dimmi Lele Marcassa. sei contento? Contentissimo. Stanchi ma felici e appagati. Abbiamo avuto questa grande opportunità di scoprire l'Alpago
questa conca straordinaria dove si passa dalle vette molto alte delle Alpi a questo lago che, pensate, è il più grande lago interamente veneto. Noi chiudiamo questa avventura. Io, prima di salutarvi, volevo citare la quarta di copertina di un libro del nostro amico Antonio Bortoluzzi, voce di queste terre meravigliose. Diceva: nessuno era riuscito a cacciarli via, non la povertà dell'Ottocento, né il massacro delle 2 guerre mondiali, non la miseria del dopoguerra, né l'immigrazione. Non erano state la fame, le malattie, le alluvioni e nemmeno i terremoti. Se n'erano andati dalla loro montagna perché l'avevano voluto, uno alla volta, lungo la strada asfaltata. In fondo alla valle c'era qualcosa alla portata di tutti, il lavoro, il benessere, e pareva meglio di quanto avessero mai avuto. Da Ivo Gallo, ma soprattutto da Lele Marchessa, si chiude questa nostra avventura. Se vorrete, ci vediamo ancora tutti insieme la prossima settimana. Ciao a tutti e grazie. Tutti in alpago a battersi le mani, a mettere le bandiere sui balconi. Sono arrivati i re dei ciarlatani, vedi tutti sopra il carrozzone. Venite tutti, piazza fra 2 ore, riempirete gli occhi di parole, la gola di sospiri per amore, e il